Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo parkourito, questo parkour è stato creato da Uribu Sempre quel creatore che mette nessuna traduzione Andiamo Corri, corri, corri Bello veloce sui, bello rapido Carino il colore del messo 720 Veramente carino Aiuto E qua C'è che sta di qua rica Non ci voglio credere, l'altro giro dobbiamo fare Chi si è trollato insieme a me, 70 e gli altri Ma io dico Particolare come crea questo creatore Veramente carino Allora cosa abbiamo qui Freno Miniatura ce la spariamo Ok Dove Ci siamo Ah così, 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 così No Non ci voglio credere Non ci voglio credere Disastri Disastri Disastri, rica Questi disastri non devono accadere Più alti Ho fatto lo stesso errore che ha fatto Dario e Sergio, mi sa Credo Credo proprio di sì Ci siamo, ci siamo stavolta Aiuto Aspetta Corriamo, corriamo, rica Siamo tutti arrabbiati per questo sbaglio Carina questa parte Ok Pericolosa la situation Ok Ci siamo Mio Dio La Pasqui Primero dei primeri E lo do Ok ci siamo Dov'è il check? Eccolo, eccolo, eccolo Bella Loris Posso prendere con me? No, non funziona Eccoli i primeri Stanno Qua Dove scappano? Dove scappano? Invece scappano, rica Stavo a scherzare Che cos'è? Ah Ok Che cosa abbiamo qui? La miseria è spettacolo Ma che spettacolo Di carerita Aiuto Se mi level asian Tipo Chi è quello? Un Fabius Vieni Fabiè Vieni, vieni Dove devo andare? Di qua Aiuto Su Su, su, rica Perdi qua Si però l'acqua Alta 50 metri Ma io dico Però l'ho preso l'acqua Si No ma è impossibile È impossibile Ragazzi C'è il mio Una grandissima Fortuna Qui Ah Quasi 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 Ah no Questa è sfortunissima Mi sa che possiamo andare Tranquilli No Acqua Dai Per favore In GTA No no Raga Va fatto tutto insieme Va fatto tutto insieme Purtroppo Raga Che Dobbiamo Fare Seconda posizione Sottrollati Come primo Che ci sta dopo Cosa ci sta Raga No ma solo io C'ho sta sfortuna Di queste onde giganti Dai Più di così Che posso fare Raga Che mi posso inventare Ma cosa Mi devo inventare Vediamo se Black Tiger Ha le onde Come non è le onde Ma io solo Non posso Raga Io non so Perché la carerita Ce l'ha con me Stava andando Così bene Carina Uno Spettacolo Sei Devo fare Oh no Dentro il tubo Raga Ci siamo Ci siamo Minumale Minumale Cabietto ce l'ha fatta Anzi Minumale Minumale No Aspettate Ah io dico Ma è torto Sto tubo Raga Ok Non ci capisco Niente Allora Rimettiamoci bene E andiamo Allora Trollosissima Quell'acqua Raga Ok Carino Poi vi avrei messo Doppio colore Qui raga Doppio colorito Ho sentito Un clacson Non so chi era Non ho Proprio Idea Oddio Oddio Raga Non ci capisco Nulla Non l'ho visto Questo Ok Devo saltare No Non è tutto Ok Meno male Penso che devo andare Al massimo Invece non Non c'è chance Però Ora c'è chance Possiamo andare Veloci No Qua credo Piano Ole Ci siamo Ai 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 Ho fatto un imbalso Che non doveva fare Perfetto Ok Dov'è Fabietto? Eccolo Che è successo Fabietto? Andate qua Sì Ok Sì Sì Vai vai Dove dobbiamo andare di qua Aiuto Vre Vre Mamma mia Pericolosissimo Oddio sembrava per un attimo Un cambio parete raga Ok No Corri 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 Sta su il traguardo Sta su Aspettate E' su raga Non mi fa premere cerchio E' su E' su E' su E' su Fabietto Aspetti vado per di qua Tu vedi per di là Vai Vai Ok Non lo so Non lo so chi ha vinto Comunque la sua la primera Vediamo Bella Primera Per il signorino Moretti Mamma mia Con l'acqua Comunque sia Se vi è piaciuto questo parkourito Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello